Però io penso che oltre a una gran voce tu abbia un po' di fortuna, eh? Beh, vabbè, nella vita un po' di fortuna è necessaria. È vero. Però infatti avresti potuto vincere anche con quell'altra canzone, quella allegra, la rombetta. Ah, io credo di sì. Questa. Il pericolo numero uno, la donna, l'incantesimo numero uno, la donna, ti viene avvinto da quest'incanto, sospira mentre soffre tanto, che ci vuoi far, siamo ladi per amare. E perciò tutti gli uomini innamorati, fortunati o sfortunati, non si stancano di cantar. Il pericolo numero uno, la donna, l'incantesimo numero uno, due, tre, quattro, cinque, sei e sette. Chi è? La donna!